Boga punta la difesa del Toro, Boga aspetta il raddoppio, Boga col destro all'incrocio, che gol! Berardi rientra sul sinistro, mamma mia! Caputo mette nel mirino la difesa del Bologna, salta Danilo, lo disorienta, sinistro violento, 3-1, il tocco per Juricic, controllo e sparo all'incrocio dove Silvestri non può arrivare, secondo gol in campionato per Filip Juricic. Rogerio va sul destro, non è il suo piede ma lascia partire un tiro meraviglioso, palo gol! Duncan controlla il pallone, cerca e trova il filtrante per De Frel, palla all'incrocio, Duncan, palla morbida dentro per Berardi, l'assist di petto, Caputo all'incrocio, la doppietta di Ciccio Caputo. Berardi col sinistro, Berardi, battuto Szczesny. Il calcio di punizione per Burabia che trova l'angolino, gran calcio di punizione il suo. Pallone di nuovo per Boga, pallonetto, gol delizioso col cucchiaio. Buona uscita di Duncan, la sponda di De Frel per Berardi, il corridoio esplorato da Traoré per De Frel, campo aperto, si libera Caputo, cercato e trovato da De Frel, Caputo. Cross ampio nella zona in cui c'è Berardi, il controllo di Berardi, la sterzata su Tomiyasu, va col destro Berardi e sentenzia Skorupski. Muldur terza sul sinistro e piazza il pallone in buca d'angolo, secondo gol consecutivo per Mert Muldur. Corre Raspadori in area, fino in fondo Raspadori, non lo ferma nessuno, Raspadori. Berardi ci prova col sinistro all'incrocio, gol meraviglioso. Il tocco di Berardi per Traoré sul primo palo, buca Alfonso e porta in vantaggio il Sassuolo. Assist per Caputo, tocco dietro, Boga, meraviglioso. Caputo non sbaglia. Pallonetto morbido, settore di sinistra, reclama il pallone Juricic, va fino in fondo Boga, sempre lui, sempre così. Corre Toljan a spazio sul settore di destra, Toljan alza lo sguardo, il rimorchio di Juricic, palla all'incrocio, Sassuolo show. Boga aspetta il raddoppio, gran numero di Boga, fino in fondo Boga! Sassuolo in vantaggio, battuto Drongoschi. Caputo è solo, prende la mira, spara col sinistro sotto la traversa. Berardi che sterza sul destro, Berardi diagonale vincente, gol con dedica, Giorgio Squinzi.